Amici miei, come sempre eccoci qui in salotto, è venuto a trovarmi un grande cantautore e amico, lui. Siamo di Bagnoli, la ridente città, a dove si facevano i bagni, accendevano una villeggia, con le terme del mare, lavoro e dignità, faticavano tutto quanto, il cantiere stava là, cosa è infuocato ferro, il cantiere si è allargato, bisogna produrre più acciaio per lo Stato, amianto, cemento, a Dolamma fabbrica, a Bagnola, da diocese, mattina pure là. E do il benvenuto a Pierpaolo Iorvano. Ciao, ciao. Come stai? Eccoci qua. Ma vuoi saperlo davvero? Lo voglio sapere davvero, come stai? No, sto bene e sono contentissimo di essere qui ospite del tuo salotto. Ecco, veramente un grande piacere. Noi scherziamo tanto, tu sei molto ironico, simpatico e perciò ti ho voluto, proprio perché in questo momento è uscita questa canzone fantastica, Come stai? E a me piace molto anche il tuo videoclip, perché hai messo insieme un carosello di immagini tratte da film, ovviamente anche videoclip, e si parla un po' della vita frenetica, di questo quotidiano in cui non riusciamo neanche a dirci più come stai. Vabbè, intanto devo ringraziare Dario Gaipa, che è il regista che ha montato questo videoclip, e per merito suo, che sta avendo anche abbastanza successo sul web. Il significato è quello della frenesia che oggi non ci fa nemmeno ascoltare le persone a cui chiediamo come stai. Cioè capita spesso di chiedere come stai come una forma di saluto, ma senza veramente interessarsi all'altro, e in questa frenesia quotidiana ci dimentichiamo di dare attenzione alle persone, mentre invece è importante rendersi conto di che cosa provano le persone che ci stanno vicino. Siamo diventati anche un po' forse menefreghisti. Secondo me troppo distratti, prima accennavamo a questa cosa sui social, forse oggi siamo un po' troppo in corsa nella vita quotidiana dal perdere di vista proprio gli aspetti più umani della comunicazione, cioè abbiamo tutti i mezzi di comunicazione possibili e immaginabili, però quelli più semplici, cioè il dialogo, la comprensione, l'empatia con le persone ci vengono meno. Ecco. Bagnoli Babylon, questo grande lavoro discografico che racchiude tanti tuoi testi che parlano un po' di tutto, ma in particolar modo della tua anche maltrattata Bagnoli. Ma che cosa è accaduto? Che cosa raccontano i tuoi testi? Beh, allora, Bagnoli Babylon è una canzone, una ballata, racconta un po' tutta la storia del quartiere, da quando aveva una vocazione prettamente turistica con gli stabilimenti termali, gli stabilimenti balneari, e esisteva già un primo nucleo dell'acciaieria. Questa acciaieria che poi nel dopoguerra si è sviluppata enormemente per fornire l'acciaio alla ricostruzione post bellica, al grande boom economico degli anni 60. E ingrandendosi il cantiere ha divorato tutta quanta la spiaggia e ha cominciato ad inquinare fortemente il territorio. Chiaramente c'era benessere, c'era lavoro, si è sviluppata a Bagnoli una forte cultura operaia. Bagnoli era la città dei caschi gialli, i 10.000 caschi gialli che quando c'erano le manifestazioni invadevano Napoli. Ha avuto i suoi pro anche quel momento di forte industrializzazione, soltanto che poi si sono resi conto che era stato un grosso errore piazzare un'acciaieria in un posto così bello votato al turismo e che l'inquinamento fortissimo provocava enormi malattie, per cui poi si è deciso di dismettere la fabbrica, ma nella dismissione poi qualcosa non è andato, perché quella che doveva venire subito dopo, la bonifica del territorio, poi non c'è mai stata. Questa canzone lo denuncia, le strofe rap di Lorenzo Lodato sono un'accusa precisa contro l'immobilismo politico che ha fatto sì che per 25 anni quel cantiere restasse lì abbandonato, tutto quello spazio venisse abbandonato, che i cittadini di Bagnoli non si potessero riappropriare della spiaggia. E nessuna riqualificazione. Non c'è stato, allora, finora non c'è stato nulla.
Gli unici che sfruttano il territorio sono quelle poche attività imprenditoriali legate al divertimento che stanno lì sulla spiaggia inquinata e fanno le discoteche notturne. Furbi e furbetti. Furbi e furbetti del quartiere li abbiamo chiamati. Esattamente. E quindi tu racconti tutto questo nei testi. È una prigione? Allora, io racconto tutto quanto questo, però diciamo che io poi mi sono legato anche al concetto di Babilonia, cioè di grande confusione, quando si ammiscono in lingua, praticamente, e questa grande confusione che oggi ci abbiamo nella vita sociale, nella comunicazione, ce l'abbiamo a volte anche nostra interiore, a volte siamo legati ad una serie di stereotipi, tipo l'apparire magri, belli. Io non sono quello che appare sicuramente, però cercare di apparire, il pensare di dover fare tutta una serie di cose perché quelle ci farebbero stare bene, ci provoca un'ansia costante che poi alla fine non riusciamo a fare niente, per cui non facciamo, come dice Caparezza, quello che ci fa stare bene, perché siamo proiettati sempre ad altre cose che non riusciamo a fare. Dovremmo lanciare un grande messaggio magari su una pezza stesa. Io ti ringrazio, e tu la canti, io ti ringrazio perché stai citando tutti i titoli delle canzoni che ci sono nel disco. Perché allora, è un grande disco, perché attraverso anche i titoli si possono lanciare dei messaggi importanti al La pubblico. pezza stessa è probabilmente la canzone più intimista del disco, infatti poi l'ho messa alla fine. Io la voglio anche ascoltare un po', Io adesso prendo la chitarra e te la faccio sentire. Voglio soltanto dire che cosa significa questa canzone, perché parla del mio sentirmi come uno straccio appeso al vento quando mi arriva l'ispirazione per una musica, per cui alla fine sono una canna vuota che si lascia suonare dal vento, però non volendomi diciamo considerare una canna, mi sono considerato proprio una pezza. È anche un messaggio di umiltà. Prendo la chitarra e te la faccio sentire. Esattamente, perché come ben sai qui in salotto noi cantiamo, suoniamo e ovviamente dobbiamo arrivare al pubblico, quel pubblico insomma che ti segue da tanto tempo, tanti sono stati i tuoi concerti e ovviamente adesso con questo album riprenderai questo grande tour. E sicuramente adesso con l'uscita del disco faremo tutta la promozione possibile, per cui se ci volete a suonare anche a casa vostra, sì, anche in salotto, voi ci chiamate e noi veniamo, vengo da solo, vengo in compagnia, no, cercheremo di suonare laddove è possibile. Io in realtà lo dico da un po' di tempo, suono più per strada che nei locali. Per un semplice motivo, perché ultimamente nei locali ho trovato una distrazione rispetto a quella che è la musica d'autore. Sì. Allora io non è che pretendo attenzione, però siccome su canzoni e dicono delle cose, se uno non ne sente, allora stai lì a fare da sottofondo, tanto vale suonare per strada, perché per strada chi è interessato ad ascoltarti si ferma e ti ascolta, chi no se ne va. Ecco, ci vuole il contenuto e soprattutto in questo momento dove la musica effettivamente sta cambiando, c'è bisogno di cambiare per arrivare anche a chi in realtà non fa più quel tipo di musica di una volta, perché anche le generazioni sono cambiate, quindi secondo te che cosa bisognerebbe fare affinché la musica possa arrivare anche ai giovani che ovviamente sono distratti come dicevamo poc'anzi? Guarda, io ti dico una cosa, io ti dico che cosa penso di fare io e spero che sia la cosa migliore. Intanto musicalmente non essere chiusi, nel senso che se tu ascolti sia il mio primo disco che si intitola Acqua Chiena, sia questo secondo disco, all'interno del disco ci sono più generi musicali. Io non mi sono mai racchiuso su un genere. Qualcuno dice che io ho una voce blues, è vero, però canto il folk, canto il pop, io canto canzoni che vanno, cioè che spaziano su un po' tutti i generi, perché non bisogna limitarsi. E poi un'altra cosa, bisogna cercare di essere sinceri, bisogna dire le cose che veramente si sente dentro nei testi e anche lasciarsi portare dall'ispirazione musicale. E se sei sincero, se sei vero, io penso che si arriva poi alle persone, le persone se ne accorgono. Sì. Se cerchi di fare qualcosa per compiacere il pubblico,
sei finto e si accorgono pure di quello. Allora, innanzitutto bisogna essere sinceri. E tu tra l'altro sei nato prima come autore e poi come cantautore. Sono nato prima come autore, ho scritto qualche testo e qualche musica per vari cantanti, ho dato un po' di canzoni in giro in passato, però poi ho deciso di cantarmele da solo. Allora, ascoltiamo... anche se me le chiedono, io le do le mie canzoni a chiunque me le chiede. Allora ti faccio sentire una pezza stesa. Ogni volta che sento una canzone che mi sbatte dentro il cuore, mi fermo per cantare. Ogni volta che sento dentro le vene, spezzo che sti catene e sento la libertà. Certe volte sta musica è bugiarda, te viene e poi ti scuote, non si fa più afferrare. Certe volte scavando dentro il cuore non trova più le parole, trova solo il rumore. Se una canzone posto tasto rumore può far luce in oscuro e fa volare pensiero, per i compagni scordati in dei suoni ragliere, per sti figli sperduti che sanno a trovare. Una canzone che spezza e catena, che fa unire tutte le voci che non sente nessuno. Una canzone che lotta per sta libertà, che è la canzone che voglio cantare. Sento che sto dormiente, che mi sbatte e poi mi sento una pezza steso viento. E questa è la magia della tua musica, con la tua voce roca che si sposa molto bene con lo spirito ovviamente libero, con lo spirito ovviamente allegro, anche ironico, e soprattutto lanci questo messaggio riflettere, importante. E io penso che la canzone debba avere sempre uno scopo, e a volte è quello di emozionare e a volte è quello di far riflettere. Quando la canzone ha lo scopo di emozionare bisogna metterci dentro le proprie emozioni, così come in questa canzone io metto dentro il mio sentire rispetto alla musica, quello che mi ispira, come a volte mi vengono le canzoni, e anche nella musica io metto dentro tutta quanta la mia sensibilità musicale. Spero che questo poi arrivi al pubblico. Quando l'intento è quello di far riflettere, ci metto dentro le riflessioni, per cui ci rifletto, ci penso bene a quello che voglio scrivere, a quello che voglio comunicare, e spero che arrivi il messaggio alle persone. Ecco, come dicevamo, partirà questo tour e io vorrei concludere proprio questa puntata insieme a te con Bagnoli Babylon, perché abbiamo due versioni molto belle, sia quella strumentale sia quella più particolare, e l'accenniamo. La vuoi sentire? Sì. Allora adesso ti faccio sentire un attacco. Di Bagnoli, la ridente città, ma dove si facevano i bagni a gente potevano villeggiare, con le terme del mare, lavoro e dignità, faticavano tutto quanto, il cantiere stava là, o si è infuocato fiero, il cantiere si è allargato, bisogna produrre più acciaio per lo Stato, amianto, cemento, andolamba fabbricare, a Bagnola che tanti uccessi, ma dimmelo pure là, sanno mangiare a spiagge del mare hanno inquinato, bisogna produrre più acciaio per lo Stato, e alle terme nessuno ci vuole più venire. Chi cazzo ci villeggia nel distretto industriale? Ci hanno trovati in Dana Babylon, ci hanno trovati in Dana Babilonia, ci hanno trovati in Dana Babylon, ci hanno trovati in Dana Babilonia.